La più antica memoria che si riferisca alla fontana di Piazza Lingua del secolo XVI. E' certo che questa era l'unica fontana entro le mure vicinità, altre si trovavano nelle porte della città, dove quel motto popolare riferito da Lappiani che Ascoli aveva, davanti ciascuna porta, un fonte, un ponte, un monte. Così si esprimeva Giuseppe Fabiani in un articolo nel nuovo piceno del 1954. Grazie alle informazioni tratte da un monoscritto di Giulio Gambielli siamo andati a ricercare queste fonti di persona. Grazie a tutti! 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 Riguardo alla fontana di Piazza Lingua, di fronte all'ingresso del palazzo comunale, Gabrielli la descrisse come la fonte delle fonti. Per molti anni alcuni di questi pezzi sono stati usati come ornamento del Parco della Rimembranza. Recentemente questi pezzi sono stati spostati, dopo alcuni tentativi di recupero, nel giardino del palazzo comunale. ora ornano il giardino del palazzo della Rimbo nella speranza di trovare una locazione più degna del loro passato. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!